Tempo di arrivo degli elicotteri, mezz'ora Capitano Price Troppo tardi, per allora saremo già morti e sepulti Ogni pazzo ultranazionalista a servizio di Zaka sta per venire alla nostra porta per riaverli alla santa O quel che ne è rimasto? Porremo le cariche lungo la linea in fase alfa sulla collina più a sud e altre sulla linea di fase bravo Le rallenteremo fino alla cima e difenderemo la posizione nei campi intorno alla fattoria Domande? Ok, in azione Arrendetevi subito e vi rispargneremo la vita Sono sicuro che a viste le circostanze farete la scelta giusta Gettate le armi e arrendetevi subito Dubito che ci arrenderemo, cari miei Mizzica Checchiniamo? Oh, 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 ok Ah, meglio così, no? Oh, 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 ok Ok, ridiamoci due secondi Ah, madosca Eh, non vedo niente Voglio attaccarci con i mortai È il momento di ripiegare Ok, ricevuto Sta qua Ah, questa? Ma perché funziona ancora? Mizzica Ci sono E dove devo spanare, scusate? Ok Non vedo nessuno, calcola Ora sì Vorrei evitare di surriscaldarla Oh, sono nemici? Sì A posto Oh, cavolo Ah, ok Eh, due secondi Aspetta, mi sto divertendo Ok, via Via, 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 via Siamo nella linea di fase successiva Forza, forza Oh mio Dio, oh mio Dio Ok, sì, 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 sì Sono un po' in ritardo Scusate Oh mio Dio, oh mio Dio Ok, ci sono Ricevuto Uno Ok L'altro sta qua Dove sta, dove sta Ecco l'altro L'altro sta qui, ok Oh mio Dio E l'ultimo, l'ultimo, l'ultimo Sta di qua Eccolo qui Ok Ok Oh mio Dio, oh mio Dio Oh mio Dio Copritemi, please Sto arrivando Sto andando, sto andando, sto andando Non mi urlate Non mi sgridate, che è peggio Ok Ci sono quasi Resistete Oh mio Dio Quelli sono nemici, sì Mi sento sì Oh mio Dio, dov'è, dov'è, dov'è Di qua Javerin, Javerin Eccolo, Javerin Ok Preso Ok, dove sono, dove sono Carri armati, carri armati Eccone uno Uno fatto Dai, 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 dai Oh mio Dio Ok Oh, ecco l'altro Lo vedo Oh, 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 quanti sono ancora? Uno là Oh, si stanno avvicinando Oh mio Dio Oh mio Dio Aspetta, aspetta, aspetta Ce n'è ancora uno, se non sbaglio Ah no Ah no, a posso Oh yes Oh yes, oh yes Grifon 27, siamo appena entrati nello spazio aereo dell'azerba i gianna Rivoluzione in 4 minuti, pronti al prelier Guarda, arrivi al Dracono Ricevuto, pronti per il raid aereo Bravo 6 Ah no, questo M21, ok Non possiamo atterrare la fattoria Ripeto, non possiamo atterrare Rileviamo troppe installazioni Sun sui monti circolati Ma che cacchio E dove diamo lo atterrerato adesso? Bravo 6, multipli nemici Ampugati sul radar Cercheremo di atterrare più vicino alla Dove ho? Porca miseria Vai l'area d'atterraggio Eh, tocca ammazza a tutti però, eh Porca miseria Ma posso usare un altro coso? Ah, ok Eh, devo ricaricare, devo ricaricare, devo ricaricare, devo ricaricare Oh mio Dio Non so che dobbiamo fare? Cosa dobbiamo fare? Ma porca miseria Ma dobbiamo avanzare, ma avanziamo Oh mio Dio Forza, avanziamo Porca miseria, io sto aspetto a voi E a me ne avevo incorizzato nel carro E a me me lo stai a dir Allora, sto già davanti Venite Ma sto andando nella direzione giusta Sì Esate voi che siete lenti Che volete? La mia O mio Dio C'è altra gente qua Eh, sono morto, granata Oh mio Dio Ok, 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 voglio solo chiamare questa cacchio di Ok, oh mio Dio Oh mio Dio, oh mio Dio Eh, mi sa che mi ammazza sto raid aereo Eh, sì, immaginavo Oh, avanzate pure voi, please Ok Andiamo Nella casa, nella casa, nella casa Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio Eh, sì, eh Sto correndo, sto correndo Eh, io sto andando, io sto andando, voi dove state? Sbrigatevi Oh mio Dio, oh mio Dio Non so come, ma sono riuscito ad evitare tutti i nemici Come non detto Ok, ok, ok Ok, io ci sono Dove siete? Sento l'elicottero, ma non lo vedo Eccolo Oh mio Dio, sbrigatevi Venite qua, please Io ci sono, signori Ok Non so dove sono gli altri, però Ci sono solo io Ah, eccoli Alla buon'ora, signori Forza, forza, forza Ci siamo Ok, siamo tutti a bordo Dai Ok, ci vediamo Ok, ci vediamo Base plate Weclifo 27 Sono tutti a posto Storiamo a casa Conseguro Ricevuto, pronti all'azione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti